Due, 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 due. Lugotenente, si avvicinano uomini che appaiono armati. Era una così bella giornata. Pronti! Tiva di avvertimento! Ho il cavallo sulle mucche. No, stamattina c'è al cavallo. Perché dì c'è una para. Altro tiva di avvertimento! Vado a sentire cosa vogliono Aspetteremo qui Fate attenzione Siate cauti Siate cauti Chi siete? Cosa volete? Amati in questa zona Bella curienza da parte vostra Ma voi chi siete? Noi siamo la gente in peregrinaggio Che cosa volete da voi? Chi siete? Di queste terre Non possiamo permettere di far passare nessun armato Queste terre non sono vostre Queste terre sono una gente libera come voi Libera? E il peregrinaggio per dove? Amati Il peregrinaggio verso i luoghi di culto Dove è pieno di banditi che voi non riuscite a mantenere a distanza Noi dobbiamo difendersi I nostri luoghi di culto sono tutti protetti Protetti da chi non da voi di sicuro Non ne avete le capacità Visto anche che avete sbagliato mira L'abbiamo fatta apposta per non farvi del male Arrendetevi e lasciate le armi Assolutamente no Noi non ci arrendiamo Non vediamo perché dobbiamo arrendersi Allora non passerete in columni in questa zona Noi passeremo perché non è il nostro diritto di passare Assolutamente no Potete passare senza armi, senza armamenti Lasciatele lì dove siete E potrete passare No assolutamente no Assolutamente no E se mai vi porteremo le armi nel vostro accampamento No no Così le potrete vedere da vicino Le dovremo recuperare successivamente Lasciatele lì dove vi trovate Adesso vediamo Uomini si dichiarano pellegrini Armati Armati Mi hanno chiamato l'ora di lasciare le armi là Vedremo cosa devono Deve essere dei delinquenti Che hanno derubato uno dei nostri Vedete che li prendiamo noi Uomini si muovono ancora armati Non hanno abbandonato le armi Viva di avvertimento Attivare Adesso ve la facciamo vedere Se non sappiamo attivare Pronti uomini Attivare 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 Poco Attivare Pocchiamo le frecce, vediamo se scappano Ma basta via, vendetevi, le ponete le armi Non avete pietà Non avete la nostra vita Sì, alle spade Qualchi? Sì, alle spade Non avete accettato gli accordi E voi venite per questo Ma sì, voi arrivate, voi che morirete, dovete imparare Ma se voi arrivate, dovete imparare Arrendetemi E lasciate le armi Arrendetemi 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 Sì, ci sono già avessi Voi cosa avete intenzione di fare? Io non mi arrendo perché dovete arrendermi a volte Allè, su Non avete il diritto di passare In occhio In piedi Voi siete impiegati Perché indossate la nostra affigia Non ne avete il diritto Siamo lì Uno dei vostri banditi ci ha aggrediti Abbiamo dovuto difenderci Noi non aggrediamo le persone che passano Per le strade Noi aggrediamo solo le persone che fanno Che sono dei delinquenti Infatti eravamo nei boschi Ah sì A far brigantaggio A far brigantaggio Ecco Ma volete avrendermi o no? E adesso? E adesso che cosa? Togliti l'elmo E il gabeson Non hai il diritto di portarlo I delinquenti non possono portarlo Alla nostra affigia Siete voi i briganti Anche il gabeson Oh vai la morte Ma vai la morte Ma voi non siete capaci di dare Sicuro? Sicurissimo E adesso cosa volete ancora? Quello poi potete andare se chiederete pietà Se ne avete solo la morte Pietacchi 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 Fermatevi Prendetevi per l'ultima volta Un movimento su queste terre Bene E voi cosa pensate di fare? Io chiedo Chiediamo pietà Pietà Lasciateci la pietà Toglietemi tutte le armi E il gabeson dato non vi servivano niente Mamà Guardate Se siete pellegrini I pellegrini non girano armati A quanto pare E non farvi vedere più armati A combattere alcuno Se no stavolta troverete la morte Va bene Abbiamo udito le vostre parole Ah però mi piace anche questa parola Grazie No dai lascia stare che fa fatica Ma dai Ma questa volta glielo lascerò Se la rinforcerò Se la rinforcerò La mia città Sparire Sparive E andate a fregare Grazie Che vi farebbe bene Sparchi Repente Sparchi Sperri Sparchi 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 Sparchi